Non preoccuparti mamma, il pacca bestia lo faccio a 70 anni, con i capelli bianchi, i romatismi, mi faccio il cane, scolletto, vado a rubare nei supermercati, rubo algasi, cucident e tutti i collanti più collanti che ci stanno, che se smascello la dentiera non si stacca perché mi drogo mamma e qualche volta mi faccio carcerare a 70 anni. Ci avevi visto bene mamma, nei capelli fuori posto il segno, nelle scarpe da ginnastica slacciate, perché si sa le cose come vanno nella vita, si sa che si fatica, che si suda, che il lavoro non è, non preoccuparti mamma, è tutto a posto adesso, ho messo il pigiamino, piegato il compromesso, ho preso il Lexotan e vado a letto. C'era una volta un peluche acceso a fiato fiabesco che tutti chiamavano Winnie the Pusher, fumando Pumo Wonder Fairy all'uscio pango casa sua Winnie, facendo ciambelle, anelli, stelle, gioia, bimbi, insieme a bimbi e amico Winnie, il Pummon Buda. Nonna Winnie sbocciò LSD con pistonanti stigli e stoni, a rock, a rock e trombe, dizima il senceridondo, ondolante, cool Winnie, che sua madre disse Dio che sbaglio e disse al suo papà tanto meglio, e ne fece, feci schiave di orseppo alla WD, ma causa non si sa, licenzia un Winnie a zonzo, Winnie sbronzo e vagabondo, porta ai bimbi un favoloso mondo umano dove ognuno ha una novella. C'era una volta un peluche acceso, ma quella bella cosa Winnie no, non si può, e Winnie un corno è ancora un chanson da mur, Winnie guardando la guardia non ho permesso per soggiorno, e la guardia lo arrestò. E porca troia, il freddo boia, delle tisbarre e via, attanaglia, mente foia, e niente più pube, push e clube, cubo, cuba, libre, cube, dunze, dunze, detete, cucù, e niente più tutti, per potternati siamo, e se tu il cazzo ad olio la potta amo, niente più il pueblo, niente più nido, niente più niente, ramasserà vensito, e niente più Winnie a fruste di frusta, soffrì tutti grafico, la grida rotta e lotta, tra unghie e muri grigi, tra unghie e trista scella, tra unghie e il mondo obeso, che c'era una volta un peluche acceso, e niente più niente più niente più niente più niente più niente più... schiattò. Il corpo, come tutti, di cellule attaccate, venuto come gli altri, dal grido di una madre, nel libero mercato del dollaro globale, il corpo di Mohammed ci vuole a far paura, ficcando tipo spina sta tecnocombustiva, che il dollaro globale esploda su una mina, la fluorescenza verde, dolore spatterlale, nel canto che si beve lasciare macerare. Ci stanno come puffi gli sgherri dei giotti, non sono solo Genova, ma voce dei malocchi, che blocca nella testa e attacca tutto intorno, formando come pongo angoscia senza sbocchi. Canale cocleare, assorbi la pozione, la fluorescenza verde del dollaro esplosione, così la testa trottola, accesa da una frottola, la tecnocombustiva, ficcata tipo spina, lasciare che del cranio la fluorescenza verde, si rradi verso i puffi, che poi li fregge a tutti, lasciare che del cranio la fluorescenza verde, si rradi verso i puffi, che poi li fregge a tutti, lasciare che del cranio la fluorescenza verde, si rradi verso i puffi, che poi li fregge a tutti, lasciare che del cranio la fluorescenza verde, si rradi verso i puffi, che poi li fregge a tutti. Grazie